lei è un grande provocatore, direi. Benissimo, io anzi mi meraviglio. Io non posso insegnare nulla, ho imparato moltissimo stamani, dalle testimonianze vive delle persone, da persone che sono state, che sono tuttora dei leader, e del resto io credo che devo soprattutto parlare molto poco, parlando di umiltà e di rispetto, perché voi sapete che la deformazione professionale dei professori è di entrare in argomento dopo mezz'ora di chiacchiere, quasi sempre inutili. Quindi io faccio meno delle chiacchiere, mi limito all'essenziale, se me lo permette il moderatore. Noi non siamo qui, io non ho capito che fossimo qui certamente per come dire, un esercizio di autocongratulazioni, no? Questo non è, mi permetto di ritenere, almeno mi sentirei fuori posto, questo non è certamente il luogo, diciamo, per una serie di success stories, questo lo lasceremo semmai alle peggiori fictions televisive. No. Qui siamo qui per cimentarci con la comprensione profonda di alcune esperienze umane fondamentali, che anche quando siano esibite con il comprensibile entusiasmo, sono da rispettare profondamente perché hanno inciso, sono una vita, sono un destino, e il destino va sempre rispettato. Primo, non c'è nessuna coincidenza fra direzione, amministrazione professionale, professional management e leadership. Quindi i leader sono molto pochi, sono dei dirigenti veri. Una classe dirigenti che miri solo a durare ma non a dirigere pur di durare, è già morta, anche se non lo sa. E noi per la verità da questo punto di vista dobbiamo dire che di morti che camminano in Italia non abbiamo certo scarsità. L'Italia da questo punto di vista è un grande monumento, cimitero monumentale degno di Staglieno. E questo bisogna riconoscerlo. Il potere in Italia è confuso con l'autorità, ha detto molto bene. Qual è la differenza? L'autorità stessa viene vissuta in termini autoritari, che è un potere degradato. L'autorità ha da essere autorevole, e autorevole con l'esempio. Con l'esempio. Che esempio si dà? Lascio da parte il discorso politico a cui ha toccato molto bene, sono d'accordo con lei, la collega Todini, no? Ne parleremo dopo, semmai molto brevemente. Dirigenti industriali. Questo paese non ha un'industria aeronautica, questo paese che vive sulla parola viva non ha un'industria dei cellulari, questo paese in fondo, diciamoci la verità, dal punto di vista imprenditoriale è, non dico un'appendice, non dico una provincia, ma certo vive dell'interscambio con i cosiddetti paesi lomotivi. Ci sono delle eccezioni, per fortuna, però il leader chi è? È qualcuno che non ha paura del fallimento. Di fronte al pericolo di autocongratularci, mi consenta questo splendido parterre, e io mi congratulo con lei e con gli organizzatori, cioè, non bisogna avere paura della nobiltà della sconfitta. La nobiltà della sconfitta è importante. Io soltanto recentemente ho capito, pur dopo aver per 18 anni lavorato con Adriano Olivetti, ho capito che cosa voleva dire la sconfitta per un vero leader. Il vero leader anticipava il futuro che non c'è ancora, in base a un sogno, è stato detto molto bene stamani, ma anche in base a una previsione spesso scientificamente garantita, che peraltro non poteva, per altri fattori. Quelle che noi chiamiamo nei nostri manuali le variabili folli, non controllabili, non poteva realizzarsi, non si realizzava. E tuttavia, non dimentichiamolo, via, ho sentito che qualcuno viene da famiglie di latinisti, non dimentichiamo che Priamo, Troia, perisce ma glorioso. Mi sia consentito di ricordare un momento i grandi fallimenti dei grandi imprenditori mancati, dei grandi leader. Per esempio, nell'industria automotiva, nell'industria automobilistica americana, i fratelli Duryea vengono prima di Ford, di Henry Ford. Hanno inventato la prima macchina, la prima automobile, con un piccolo svantaggio: non aveva i freni, quindi tutte le volte che si fermava dovevano prima individuare bene un muretto contro cui fermare la loro corsa. Succede. Primo punto dunque, il leader non è un amministratore,
anche un amministratore molto gentile. Le nostre business schools hanno fatto miracoli, anche noi possiamo veramente contare su dei buoni amministratori, ma il leader è l'uomo con una visione, di più, è l'innovatore. Io vorrei insistere su questa dimensione. Stamani si sono dette molte cose molto belle, condivisibili, in pieno. Senso d'appartenenza, dedizione al lavoro, eccetera, eccetera. Non basta. Cos'è l'innovazione? Qui tocchiamo il tema centrale. Molti anni fa, a Harvard, a Cambridge, nel Massachusetts, io ebbi la grande fortuna di ascoltare l'ultimo discorso di Joseph Alois Schumpeter, che si intitolava The Original Vision, la visione originaria. Schumpeter, questo austriaco ormai da anni naturalmente insegnante d'economia a Harvard, diceva che in fondo tutti sono capaci a riprodurre l'esistente, quello che lui chiamava il circular flow, cioè il flusso circolare. Un'azienda va bene oggi, andrà bene domani, crescerà un pochino, continuerà ad andare bene. Niente, questo non conta. Il vero leader è colui che rompe, spezza il flusso circolare delle cose, impedisce, blocca l'eterno ritorno dell'identico, la transizione dallo stesso allo stesso, e crea qualcosa di, nell'ambiente dato, qualcosa di imprevedibile, di inaudito. Non è solo un sognatore, è un creatore. Conosco soltanto un libretto che abbia ripreso questo di un certo professionalmente, accademicamente mediocre, Novak, Michael Novak, The Fire of Invention, il fuoco dell'invenzione. Il titolo è bello, il resto lascia desiderare, ma il titolo, il fuoco, gli uomini, le donne con un fuoco dentro sono molto rari, sono pochi, ne nascono pochi in un secolo. Questo va preso, va messo bene in evidenza. Noi stiamo parlando di una minoranza. Che minoranza è? Che cos'è che fa? È l'eretico, è il marginale. Quando si parlava stamane di Napoli, ma certo Napoli, e quando si parlava ad esempio io ho studiato abbastanza a fondo, per ragione anche professionale, l'industria negli Stati Uniti, il sorgere, e anche in Inghilterra nel 1750, la prima rivoluzione industriale, dove nasce? Ma nasce là dove c'è l'eresia, nasce là dove in fondo vengono messi in discussione i modi di vita tradizionale, e addirittura ci sono anche, come dire, delle vere e proprie eterogenesi dei fini, perché a un certo punto il capitalismo, che oggi viene svillaneggiato a destra e a sinistra perché oltretutto è vincitore su scala mondiale, bisogna prendere atto di questo, il capitalismo